Dal Vangelo di San Giovanni. Tommaso, uno dei dodici, chiamato Didimo, non era con loro quando venne Gesù. Gli dissero allora gli altri discepoli: abbiamo visto il Signore. Ma egli disse loro: se non vedo nelle sue mani il segno dei chiodi e non metto il mio dito nel posto dei chiodi e non metto la mia mano nel suo costato, non crederò. 8 giorni dopo i discepoli erano di nuovo in casa e c'era con loro anche Tommaso. Venne Gesù a porte chiuse, si fermò in mezzo a loro e disse: pace a voi. Poi disse a Tommaso: metti qua il tuo dito e guarda le mie mani, stendi la tua mano e mettila nel mio costato, e non essere più incredulo ma credente. Rispose Tommaso: mio Signore e mio Dio. Come Tommaso vorremmo tornare alla vita ordinaria, quella di tutti gli altri. Non vorremmo farci cambiare troppo dalla gioia, il cinismo e la paura di credere a un cambiamento troppo grande. Ci pongono mille condizioni per credere nella risurrezione. Vogliamo toccare con mano il cambiamento e Gesù prende l'iniziativa, offre le sue mani e il suo corpo. Non si scandalizza della nostra incredulità, pur di farci conoscere la felicità della vita con il Padre suo. Nell'incontro faccia a faccia con Lui i dubbi si sciolgono. L'unico desiderio che chiediamo di mantenere è la voglia di stupirsi di ciò che di straordinario può accadere ogni giorno con Lui. Diciamo insieme: aumenta la nostra fede. Aumenta la nostra fede. Quando il dubbio ci assale, aumenta la nostra fede.
Signore, quando ci sentiamo avviliti e scoraggiati, aumenta la nostra fede. Signore, quando vediamo il pervertimento dei buoni, aumenta la nostra fede. Signore, quando siamo troppo attaccati ai beni terreni, aumenta la nostra fede. Signore, quando non vediamo le cose nella luce del tuo Vangelo, aumenta la nostra fede. Signore, quando sale in noi lo spirito di ribellione, aumenta la nostra fede. Signore, quando non sappiamo rassegnarci alla nostra croce, aumenta la nostra fede. Signore, affinché siamo luce per chi non crede, aumenta la nostra fede. Signore, per poter crescere nel tuo amore, aumenta la nostra fede. Padre nostro, che sei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo i nostri debitori, e non ti indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Tanto nergo nella fede ti diciamo, Signore mio e Dio mio, aumenta la nostra fede fondata sulla tua Pasqua, fa crescere la nostra fiducia in te e donaci una fedeltà indefettibile. Tu sei Dio e vivi e regni nei secoli dei secoli. Grazie.